La seduzione è una materia dove la teoria conta poco. Quello che dovete fare è esercitarvi tutti i giorni. Com'è andata col sorriso? Io ho preso un numero di telefono. Mi ha cipigliato una denuncia. La prima volta che l'ho fatto ho sentito proprio come un pugno nello stomaco. Beh, normale, quella è l'emozione. Ah. Io invece ho sentito proprio come un pugno in un occhio. Invece che era un pugno in un occhio. Beh, ragazzi, ma dovete imparare pure a calibrarli questi approcci, però. Allora, oggi proviamo uno strumento nuovo. La frecciatina acida. Fico! Ma che figo, se non sai nemmeno di cosa tratta. Però come la... La frecciatina acida è un commento fatto ad arte che serve ad abbassare l'autostima del vostro bersaglio. È una piccola offesa innocente, così, giusto per fargli perdere un po' di sicurezza, ecco. Non lo so, per esempio potresti dire... Tesoro? Mi sembra che ti è rimasto del prezzemolo in mezzo ai denti. Ah, per metterlo a disagio. Esatto. Cioè, il prezzemolo non fosse un protusino da meno... Ernesto? Chi è? Senti a me. Allora... Le vedi quelle tre ragazze? Sì. Quella a destra con la gonna di jeans e il top rosa. Quello è il tuo bersaglio. Ok. Tu adesso ti avvicini a loro con una storiella d'approccio. Tipo? Tipo che devi fare un regalo a tua sorella e che vuoi imparare femminile. Il regalo a mia sorella imparare femminile. Ma mi raccomando, parla solo con quelle di sinistra. Ignora completamente quella col top rosa. Ma non è lei il mio obiettivo. Appunto. Lei, sentendosi messa in disparte, proverà ad intervenire. E allora, tac, tu le piazzi la frecciatina. Ah, frecciatina. Sei pronto? Io sono nato pronto. Voi vai. Valutate sempre. Difendi la città. Sì, il nostro orgoglio. Forza e coraggio. Ragazzi, però senza troppa aspettativa. C'è difficile, con calma. Ciao ragazzi, dovete fare un regalo? Ciao ragazze, dovrei fare un regalo a mia sorella e vorrei un parere femminile. Secondo voi che cosa potrei comprarle? Beh, dipende da che tipo è tua sorella. E tu che cazzo vuoi? Tieni pure il prezzemolo in mezzo ai denti, zoccola. Tu scemo!